1738 i tabarchini arrivarono qui. A San Pietro esistevano 3 tonnare, quella dell'Isola Piana, che era di proprietà dei marchesi di Villamarina, quella di Porto Paglia e quella di Porto Scuso. Compresero immediatamente l'importanza, il valore economico di quell'attività e così diventarono anche loro tonnaroti. Insomma, questa è un'attività che non si è mai interrotta qui sull'isola di San Pietro. Carlo Forte. Questo è uno degli aspetti più interessanti, ossia sono quelle forme di pesca che si perdono, ma oltre 1000 anni fa c'erano già le tonnare già in Mediterraneo. Questa, diciamo, sono alcuni secoli che c'è. Continua ed è una degli ultimi comprensori di tonnare che esiste in Mediterraneo. Ecco, in questo momento chi può pescare il tonno? Il tonno che troviamo sui nostri mercati può essere di provenienza nazionale, mediterranea? Può essere di provenienza nazionale perché può essere pescato con il long line, parangrese, parangallo di superficie, può essere pescato assieme a pesce spada, come cattura evidentemente accessoria, un po' di pesce spada e un po' di tonno, a seconda di dove uno pesca. Però è una pesca che può essere fatta. Adesso il problema è che le quote riducono di molto la quantità di tonno che può essere pescato. Si tratta di valorizzare al massimo queste produzioni. Carlo Forte in questo senso si dà un grande affare, San Pietro, da anni, anche con una manifestazione che è il Giro Tonno, dove ci si confronta, anche si discute molto su quelle che possono essere le soluzioni da adottare. Si discute molto e si cerca di trovare delle idee nuove che possono portare su questo comprensorio anche una prospettiva futura molto importante. Ossia, la prospettiva futura è allunghiamo questa stagione della tonnara con 2 tipi. Il primo, la lavorazione del tonno come si faceva una volta, quindi secondo la tradizione, il tonno lavorato fresco, però per lavorarlo fresco, evidentemente quando uno fa una mattanza di prende tanto, dovrebbe lasciare viva una certa parte, quindi non fare la mattanza tutte le volte, ma una volta di tanto, e poi quell'aliquota che sta viva, utilizzarlo per una lavorazione del fresco. Quelli che hanno una certa età come me si ricordano quei bei lattoni grossi di tonno con del trancio intero che uno andava dentro proprio con il forchettone e c'aveva un sapore tutto diverso. Professore, la lascio qui a contemplare le grandi ancore della tonnara e tutta questa meraviglia, a parte qualche ciminiera laggiù, perché io devo andare a incontrare uno dei protagonisti ancora oggi della vita di Tonnara. Il professore parlava di quelle che possono essere le soluzioni per il futuro, dunque le amministrazioni che in qualche modo si appoggiano e si rivolgono anche alle imprese private per riuscire ad ottenere dei risultati. Ci sono ancora le barche in acqua della Tonnara. È vero, ma quest'anno abbiamo avuto una stagione particolarmente lunga. Abbiamo fatto l'ultima mattanza il 28 di giugno, per cui finite le mattanze si salpa, si mette via tutto. Le ultime ad andare a terra naturalmente sono le barche perché servono per riportare a terra l'attrezzatura. Siamo entrati nell'altra parte della tonnara, quella a terra, l'impianto, la trasformazione, la lavorazione. Qua cominciamo a vedere qualche traccia di quelli che erano gli antichi utensili, attrezzi per la trasformazione. Sì, queste qui erano le vecchi forni di cottura. Queste che vediamo rovesciate sono pentole dove veniva messo dentro l'acqua e il tonno a bollire. Sotto si accendeva il fuoco e gli uomini con le ramazze e con i mestoli giravano tutto il tonno, toglievano le parti sporche e poi veniva messo a asciugare qua sul piazzale che c'è davanti a noi sulle barelle, in maniera che poi fosse pronto per essere messo prima nei barili sotto sale e poi in olio. Quante persone lavoravano in Tonnara, Giuliano? Mediamente lavoravano circa 120-150 persone a terra e un centinaio, 110 a mare. Da quanto la tua famiglia si occupa della Tonnara? Direttamente dagli inizi dell'800. Come gruppo societario invece è molto più vecchio perché risale addirittura al 1654. Viene dalle mattanze di quest'anno e andrà a finire nelle scatolette che preferibilmente verranno mangiate fra qualche mese. Anche nella fase dell'iscatolamento naturalmente bisogna fare una grande attenzione perché il prodotto deve risultare compatto, omogeneo, bello insomma. Certo, soprattutto la lavorazione viene fatta interamente a mano. Il prodotto viene stivato a mano dentro le scatolette e si ha particolare cura a ricercare il pezzo intero, il pezzo bello, come una volta, cioè il trancio che dia quel gusto e quella particolarità di colore e anche di profumo che deve avere il vero tonno rosso di Tonnara che esegue una filiera.